Dove odio fa che io porti l'amore, dove offesa che io porti il perdono, dove discordia che io porti l'unione, dove dubbio che io porti la fede, dove errore che io porti la verità, dove disperazione che io porti la speranza, dove tristezza che io porti la gioia, dove sono le tenebre che io porti la luce. Veni, Sancti, Spiriti, Spiriti, Spiriti.